Nessuno è venuto a salvarmi solo perché sentiva la mia mancanza? Pirati e donnacce! Pirati e donnacce! Pirati e donnacce! Sabato 17 luglio al Santa Fe Touché, Pirati e donnacce! Sabato 17 luglio al Santa Fe Touché, Pirati e donnacce! Vieni a far parte della ciurma di Jack! Pirati e donnacce! Sei matto! Se non lo fossi non avrebbe funzionato! Pirati e donnacce!